Grazie a tutti Quindi mangio io per tutti E grazie Lui ha vomitato Si fa sta bischerata Si va a vomitare a tre anni di fame Allora impegni Progetti futuri a ampliare il reparto Della sete La sete dischi deve essere Più importante della fame Per adesso tre anni di fame Vi faccio vedere che cosa è successo I concerti sono finiti E la gente Che saranno le tre in oltrale Come se fosse appena cominciato Però il bere è finito Quindi dobbiamo l'anno prossimo Implementare la sete Guardare il cielo Della maniera Bello Cosa pensi della fatta dischi? La sete dischi è una realtà Bella, fresca Giugiosa, giocosa Sorridente Il bere com'è stato? Perché io sto pensando di ampliare La sete dischi Si è bevuto o no? C'è un asciucca Non è che me l'asciucca dischi L'asciucca dischi Manca il buonente di bere No, non È mancato Siamo gente seria Non si beva Si suona Grazie Noi continuiamo il nostro Ciao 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 Qui non si vedono la sete Qui è finito, c'è il buio Cosa pensi della fatta dischi? Ma ha svoltato la vita Adesso sono una persona meglio E io sono una persona povera Va bene Grazie a tutti Se non siete venuti quest'anno L'anno prossimo Come potete vedere da questo video Veniteci Non significa niente